Stai troppo! Questa è il bambino! Un fermino! Un fermino! Un fermino! No! No! Non so, non so, non so! Scusa ora, non so! Non so, non so! Non so! Scusa ora! Sono calda, adesso. Scusate! Non puoi andare a casa! Gli faccio! Non puoi andare! No, non puoi andare a casa. Non puoi andare a casa. No! Cala, cala, cala. Ma che fai? Non puoi andare a fare le scuole Io non mi fa per me! Non mi fa perché era il tuo cuore! per la cinesi No, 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 no. No, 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 no.